si si caro Tato Adolfo? Rodolfo Rodolfo va bello stesso però Rodolfo ma perchè lui cantava nella bohème no? il padrino tuo è un grande onore mi ha messo il nome mi dispiace di non essere anche con te però rimane tutto in famiglia ti faccio tanti tanti auguri che mestiere fa che professione pianista ah che meraviglia Rodolfo se per caso tu capita a Milano con lo spettacolo si gettinevi a mi trovare sarei mio ospite naturalmente e soprattutto ci conosceremo non mi basta un fratello ciao grazie a te